Allora spostiamoci proprio a San Damiano, ma ci arriviamo in un modo un po' insolito, cantando, cantando naturalmente il cantico delle creature. Altissimo, onnipotente, buon Signore, tue son le laude, la gloria e l'onore, et omne benedizione. Francesco è molto legato a San Damiano. Scrive qui il Cantico delle Creature. Questo luogo è per lui il segno della sua conversione.